Un primo collegamento lo facciamo con un'amica che è collegata e saluto Camilla Miconi, buonasera Camilla Buonasera a tutti, ciao Buonasera Camilla, con la quale scambiamo due chiacchiere relativamente al brano che insomma è la sua novità in assoluto perché riguarda appunto l'inedito che ha creato, è vero Camilla? Sì, sì, l'inedito che si intitola Il nostro bene e che ho composto da un punto di vista testuale e melodico mentre per quanto riguarda l'arrangamento musicale se ne è occupato Emilio Munda che è un autore e compositore in esclusiva con la Sugar Music sì, parlo proprio di questo mio brano insomma Bene, una bellissima novità che ti vede protagonista di un qualcosa di tuo, insomma un inedito e quindi salutiamo Emilio, salutiamo Leone, insomma tutto lo staff che collabora a questi artisti, a questi emergenti Insomma, questo brano tra l'altro è anche accompagnato da un videoclip, a cosa si ispira? Raccontaci un po' di che cosa parla, che storia è? Allora, diciamo che questo brano parla dell'amore vero che una volta nella vita capita di vivere a tutti è un messaggio universale perché è spennibile a tutti, un amore che oltrepassa barriere, avversità, sia esterne, cioè che non dipendono da noi se interne, cioè che stiamo noi a crearci e è un amore che non giudica, cioè che accoglie l'altro per ciò che realmente è e per tutte le sue imperfezioni che però diventano perfezioni perché poi quando la persona riesce a capire realmente quello che sei riesce anche a impreziosire le tue imperfezioni e a trasformarle in un qualcosa di perfetto Wow, wow, proprio di un discorso e un messaggio profondo che hai diffuso in questo brano che adesso andremo a sentire e potremmo capire meglio appunto quello che ci hai detto Allora, c'è qualcuno che vuoi salutare a questo proposito? Ma ringrazio appunto Emilio Monda, ringrazio Leone Tranquillo, Andrea Rinaldi, tutta l'ufficio stampa Chiasso e nulla e anche tutte le persone che mi sono vicine, la mia famiglia, i miei amici che mi sopportano in questa mia grande posizione Giustamente, chissà per quanto dovranno sopportare visto questa passione immensa che hai per la musica Cara Camilla, noi ti facciamo un in bocca al lupo ti salutiamo e ti auguriamo una buona serata per questa sera noi ci sentiamo il tuo brano Grazie mille, grazie veramente per avermi ospitato per lo spazio ringrazio anche tutte le persone che ci ascoltano Grazie, grazie, ciao, una buona serata, ciao ciao Ciao, ciao, grazie Ci siamo incontrati scalando la notte Un viaggio oltre l'Averest Mi hai presa per mano su strade imperfette Senza riposare mai Dentro un temporale Mi hai protetta con le tue certezze Contro i muri e l'infinito per avermi Non c'è niente al mondo che resti più dentro Di questo amore immenso Oltre le distanze Fammi dimenticare Che vuol dire stare male Oltre le paure Possiamo bere Tutto quanto il nostro bene E non ci perderemo mai Occhi negli occhi in noi Non c'è posto che vorrei Per me essere dove sei Ci siamo baciati affrontando la notte Con il vento a sud-est Senza dire niente Bastava il calore Che porto ancora dentro Queste mille sfide Non ci perderemo mai Occhi negli occhi in noi Non c'è posto che vorrei Per me essere dove sei Oltre le distanze Dimentichiamo Che vuol dire stare male Oltre le paure Possiamo bere Tutto quanto il nostro bene Destinati ad attrarci per sempre Aprendo le porte segrete Tu, protagonista e me Per sempre Destinati all'amore Destinati all'amore Oltre le distanze Fammi dimenticare Che vuol dire stare male Oltre le paure Possiamo bere Tutto quanto il nostro bene E non ci perderemo mai Occhi negli occhi in noi Non c'è posto che vorrei Per me essere dove sei Per me essere dove sei Per me essere dove sei Occhi negli occhi in noi Occhi negli occhi in noi